Eccoci qua, abbiamo detto che giocavamo a un horror e stiamo giocando a un horror Si chiama Five Nights at Freddy's... no, demo, vera house Vabbè, comunque, vedo un orso qua dietro, non so che cazzo sia, comunque iniziamo Help Wanted Freddy's Fazbear's Pizza Che bella fata, è venuto bene in selfie Fai bene in pizzeria, looking, se ne vieni Ah, stavo cercando per un lavoro 12am last night, mezzanotte Cazzo ci va a lavorare a mezzanotte in pizzeria? Il gioco è bello, c'è una bella, c'è una bella, c'è una loro cosa Oh, l'ha fatta, cos'è sta roba? Non lo so Qua ci sei te con i tuoi amici, vedi? Ah, ok Uno è verde, l'altro è viola, sono argolo per il tuo Ma cos'è sta bella? Ah, light, door Ma che cazzo di pizzeria? Light, door Ehm, cos'è sta roba? Continua Ah, ma sei tipo nella stanza di sorveglianza Lo soltanto in inglese scappisci un cazzo Cazzo, per te che ho avuto un po' quello Camera di seller Ah, è tipo uno, esatto, sì, uno della sicurezza Ok, ma che cazzo devo fare? Devo scoprire se c'erano dei criminali Ecco perché Ah, guarda, io Ma sto qua non smette mai di parlare Ti facciamo atteggi un po' Oddio Cazzo, erano quegli specie di papà animati, sai? No Qui che si vedono anche nei Simpsons Che fanno che cazzo Ma te, sdiocca Scappisnip Oh, grazie Dio L'hai fatto tacera Possiamo analizzare in pace sto posto Sì, ok, allora Un po' spettare sto posto Oddio Cazzo, però, che era solo Zero porceto Ecco Oh, ma che cazzo Tetti Ciao, Tetti Tetti non è fatti Fa paura Che paura Oddio Mi piace questa situazione Quindi puoi muovere? Eh no Non posso fare un cazzo? Oh Madonna Puttana Maia, porca E' un infarto, un ictus E' un cancro E' lo stesso modo Se ricomincio a parlare Va a chiamarti i mutcoli Spacchi il telefono in testa Lo faccio subito Un orso Cazzo Devo fare la Oh Siete qualcosa? Sì, sì Abbiamo il collega Che gioca di Ghost Legends Ok Oh vecchio Dove cazzo è finito il coso? Lo ce l'era o un altro? Non è vero Da fare Si compra No, no Oh Oh Cazzo è finito il coso? Che chi chiudi la porta? No, aspetta Cos'è? Oh merda Cazzo è Quell'essere? Io vedo qualcosa Comincia a diventare un diventato sto gioco Camera 2b Camera 2a Camera 3 Vedo un cazzo Come devo scappare un cazzo Oh merda Diventa Diventa una questione Allora Però Prima non c'era st'ombra No, no Controliamo gli altri esseri Puoi vedere qua? Non devi passi Vecchio non c'è più Cosa? Fuck Chiudi Fuck Chiudi Fuck all Vecchio non è che Oh che cazzo Hai visto? C'era Qualcosa No vecchio dobbiamo Aprire tutto Perché? E perché c'è Vedi il paio Usage di merda Che diminuisce Oddio Adesso si Puoi Oh No Cos'è? Non lo mette a Sesto gioco Ti è rimasto Power left 9 Aspetta Controlliamo gli altri esseri Ne è sparito uno Eh ma va Questo è il problema Little problem Qua c'è qualcosa Di La testa è Girata Oddio Ma siamo al 5% Però Mi sa tanto che siamo morti Qua non vedo più niente Qua? C'è sempre stato sto capo in mezzo alla stanza E' infatti Finita Non dobbiamo accendere le luci Ciao Ecco Oddio Oh Dov'è l'orso? Prima c'era l'orso che rideva a sinistra Adesso non c'è più l'orso Eccolo È arrivato puntuale come al solito Ciao orsetta Ciao Pedi Pedi Cominciamo ad osservare Cominciamo ad osservare Ti ero doppiato Sì Però solo quando accendiamo la luce Vecchio La testa Guardale Anche questo Ma quando Anche questo qua Non la faccio un po' più da culo Faccio un po' più da Pazza E sento dei cazzo di rumori Ma qua non la fanno un cazzo È così strano È così È così Madonna È me Oddio Let's party Ma asciucchiamelo a non party Dio Merda Ecco Andata via la cosa Fantastica Terza notte Oddio Che qua non c'è più Vecchio Non c'è più un cazzo Oh no Qua sì Oh no Tornata Ecco Qua è ancora come prima Oh merda Oh merda Vecchio What the fuck Non si vede più un cazzo Ok Mi stanno facendo incazzare Sti esceri Ecco Ci sono anche girata Ci è girata sta faccia adesso È tornato tutto come prima Vedi È quel cazzo di coniglio È vero Senti Don't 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 Ti dino Un gioco tipo Psicologico Sto qua What Fuck Fuck È come prima No non c'era Sì Nella prima volta C'era capitato ancora Oh Ah che Orata via Non si vede più un cazzo Oddio Oh che brutti Oddio Oddio Lui ha fatto la stessa Eccolo Si vede Sì allora esattamente come prima Però la prima parte Questo non era successo prima È vero però siamo solo al 31% ed è già lì Dove è andato Torni nella camera 2A È sempre Ma ancora qui Ma che palle Ma che cazzo È un uccello Sei andato È un uccello Ma che cazzo Che ho un plattaro contro di noi Ma che cazzo Sono l'orso Jesus Uno stupido canarino di merda Ancora lì Oh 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 fuck fuck C'è dei rumori Tu dovresti capire dove è solo Si vede un cazzo Eh dalla cucina Ti stanno svaliggendo la cucina Mi cazzo Andrei là con una massata Perché proviamo Ma andiamo cranio Ciao ciao Siamo morti per la terza volta Oh però guarda Adesso va a destra Adesso arriva l'uccello E dice Ti arrivo in bocca Stavo perdendo l'io No mi sa che Ma senti una che Non stai sanno No è sempre Il fototorso di merda Io come al solito Mi tolgo le cuffe Oh Ma va Cosa cazzo Cosa Ma va Ma è lunghissimo Sto gioco Oddio Ma perché non ci ha uccisi Buona